Allora carissimi, iniziamo. Passo il telefono a Don Cristoforo che ci farà una benedizione, poi iniziamo. Del Padre, del Figlio e dello Spirito Santo. Amen. Chiediamo allo Spirito Santo che venga su di noi, che apra i nostri cuori, che siano docili ad accogliere il messaggio e la parola di Dio. Chiediamo allo Spirito Santo per Lia, perché sia guidata da Lui, perché possa penetrare nei misteri di questo mistero della nostra Madre Celeste. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso e nell'ora della nostra morte. Amen. Sede della sapienza. Allora, intanto stasera prima di iniziare ringraziamo la mamma, ringraziamo sempre Dio Padre, Dio Figlio e Dio Spirito Santo, ringraziamo anche Don Cristoforo che ci ha dato la possibilità, ancora una volta ci chiama a conoscere, a meditare su questa conoscenza, su questo mistero di Maria, per poterci riavvicinare, non solo nella conoscenza, ma anche nel ruminare la sua maternità e rinnovare. Quindi non solo per chi inizia per la prima volta a conoscere, a consacrarsi, ma anche per rinnovare, appunto. Ok, allora intanto andiamo subito a condividere il documento dell'altra volta. Ciao, benvenuti. Il documento dell'altra volta e poi facciamo un piccolo ripassino. Vi apro anche ecco, apro anche lo schermo, vediamo un po'. Ok, vediamo un po' se riusciamo in tutto. Ok, boh. Bene. Allora, l'altra volta abbiamo visto, sentirete, benvenuta. Allora, l'altra volta, chiudo qui, che si è chiuso. Allora, l'altra volta dicevo abbiamo semplicemente posto alcune domande. Perché consacrarsi? E abbiamo visto perché rendiamo, consacrare vuol dire rendere sacra la nostra vita, donarsi a Maria per assicurarsi quella via alla santità. Abbiamo visto Maria è la consacrazione a Maria è cristocentrica, per cui noi andiamo per mezzo di Maria a Gesù, quindi andiamo a compiere lo scopo della nostra esistenza, siamo stati creati per amore e per vivere in comunione con il Padre. Quindi noi dobbiamo andare verso la nostra via, lo scopo della nostra esistenza, la santificazione. Abbiamo visto però che quindi la grazia sospirata è appunto andare a Gesù. Abbiamo detto che il nostro percorso viene interrotto da tante difficoltà. La prima siamo noi stessi, è il nostro umano volere, cioè il nostro essere usciti dal campo, no, di casa, dal confine, ci ha portato praticamente, noi diciamo, vivere la volontà umana, cioè vivere non dell'amore, della sapienza, della scienza, non vivere più in comunione con Dio. Adamo si distaccò per disubbidienza e diventò un tralcio, no? Come dice la parola, un tralcio staccato dalla linfa e dalla pianta, e senza la linfa madre il ramo è destinato a seccarsi. Ecco, noi quindi staccati tutti dalla pianta siamo destinati a vivere per un po' come il ramoscello nell'acqua, perdere poi quella freschezza, quell'essenza di vita e siamo destinati poi insomma alla triste sorte della morte. Invece non doveva esistere niente del genere, noi dovevamo vivere belli, fioriti, profumati con il Padre e far godere Lui della nostra figliolanza, perché l'amore è fecondo, quindi crea amore e vuole amore, perché trapiantato in noi lo stesso germe divino,
noi stessi siamo portati, della stessa sostanza del Padre, l'amore, siamo portati a dare amore. E quindi di questo amore si doveva anche contraccambiare, dovevamo contraccambiare il Padre, dovevamo vivere così, in questo contraccambio felice. Questo non è stato e adesso noi dobbiamo tornare a Gesù. Era un po' questo, no? Quello che si è detto l'altra volta, solo che appunto non abbiamo più i mezzi, abbiamo perso lo Spirito Santo, cioè quei doni connaturali che sono appunto quei 7 doni che ricerchiamo nello Spirito Santo, chiamando lo Spirito Santo, e quindi abbiamo detto santo timor di Dio, sapienza, scienza, intelletto, fortezza, spirito di consiglio e carità. Questi 7 doni, appunto, noi tutto quello che ci era connaturale, la sapienza, la scienza infusa, il riconoscere Dio in ogni cosa, il crescere nella sua luce, nella sua grazia, nell'amore, come Gesù, no? Che cresceva in pienezza d'amore. Noi adesso ci è difficile perché non ne abbiamo più le capacità. Ecco, io stasera ho portato un libricino che ho comprato per i miei bambini e poiché noi siamo esseri sociali, no? Veniamo da una famiglia, nasciamo in una società che è un padre e una madre e siamo abituati, la nostra indole proprio è quella di vivere insieme agli altri. Di solito siamo soli quando siamo feriti oppure quando, diciamo così, si parla di uno stare solo per entrare in un'intima connessione, ma noi siamo esseri sociali, viviamo poi in comunità più grandi e adesso abbiamo perso quello che è di più naturale, cioè l'empatia, il mettersi nei panni degli altri. Quindi noi, perché sto dicendo questo? Per far capire che noi abbiamo bisogno proprio di ritornare all'elementare coscienza, consapevolezza di noi stessi. Abbiamo bisogno di Dio, abbiamo bisogno di essere noi stessi, perché noi non siamo noi stessi. Anche nell'ambiente della psicologia, della sociologia, dell'antropologia, navighiamo in tanta scienza, ma poi non riusciamo a essere veramente noi stessi. E perché questo? Non lo dico io, ma questo è un dato di fatto perché abbiamo perso la connessione con la pianta madre, cioè con colui che ci dà la nostra sostanza, cioè il vivere di amore, amare noi stessi, o per meglio dire Dio in noi, amare Dio negli altri, amare Dio in ogni particella creata e riconoscere il suo amore che si esprime in tutte le forme. Allora, ecco, io ho comprato un libricino ai miei bambini l'altro ieri che è Mi metto nei tuoi panni. È un libro semplicissimo, ma necessario perché noi abbiamo bisogno di imparare a parlare, a camminare, a vivere nel minimo d'amore, minimo perché non lo raggiungiamo nell'umano volere chissà quale dote, no? E quindi anche l'empatia, lo stare insieme agli altri è una cosa che necessita, che richiede rieducazione. Educare vuol dire exducere, tirar fuori il meglio di noi. Noi abbiamo bisogno di tirar fuori il meglio di noi. Allora ritorniamo, questo per giustificare, che dobbiamo vivere in connessione mano nella mano con la mamma, perché la mamma è il dono di Dio per noi, per mezzo di lei ha partorito il padre, è riuscito a donarci il suo figlio, lei ha partorito il capo e per mezzo di lei Dio, dice San Luigi Maria Grignon de Montfort, deve avere i figli. Dio per mezzo di Maria deve avere i figli. E quindi lei deve partorirci tutti, partorirci alla grazia. Lei, la piena di grazia, deve trasmetterci questo dono. Allora, l'altra volta abbiamo fatto un piccolo percorso andando a vedere quello che ci dice il Catechismo della Chiesa Cattolica, chi è Maria nella Chiesa. E per mezzo di Maria, quindi, dobbiamo tornare a lei. In parallelo abbiamo detto che noi seguiremo il Catechismo che abbiamo un po' visto, no? Alcuni punti, poi ne rivedremo anche altri più avanti. Poi seguiremo questi 2 libricini che sono appunto il trattato di San Luigi Maria Grignon de Montfort e il libro La Vergine Maria nel Regno della Divina Volontà. 2 volumi strepitosi, costosissimi,
il trattato 7 euro, la Vergine Maria 5 euro. Sono tascabili, quindi era chiaramente una battuta, quindi per dire sono 2 semplicissimi volumetti, di cui esiste anche una registrazione su YouTube, una registrazione audio, per cui si possono ascoltare, riascoltare ed entrano nell'anima, tutti e 2. Il trattato di Montfort è del 1700 ed abbiamo detto, quindi io ripeto delle cose, perché? Perché cerco di seguire la pedagogia di Cristo. E Gesù ha una pedagogia molto, molto semplice e ripete tutto quello che, per esempio, il Libro di Cielo ha una struttura come il Vangelo di San Giovanni, e cioè una struttura circocentrica, cioè con più cerchi uno dentro l'altro, perché i vari punti, i vari insegnamenti che ci vuole rivelare vengono ripetuti, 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 a volte ampliati, amplificati. Perché? Perché Gesù conosce che la nostra mente ha perduto la scienza infusa, quindi la sapienza, la scienza, l'intelletto. Se pensiamo appunto ai doni dello Spirito Santo e subito diciamo sapienza, scienza e intelletto, già vediamo che è materia grigia, cioè materia attraverso la quale noi possiamo conoscere Dio. Allora che cosa fa Gesù? Ci spiega in modo semplice e ce lo ripete, quindi i concetti io li andrò a ritoccare, seguendo proprio il suo fare, perché cercherò di far parlare quello che lui ci insegna, ok? Senza inventarsi nulla. Allora abbiamo detto che il catechismo mette a Maria il titolo, la riconosce come Madre di Dio, e dice che è anche colei che deve portare la formazione dei fedeli. E quindi siamo d'accordo con il trattato di Montfort. E Montfort appunto dice, ok, che con lei, in lei e per mezzo di Maria, Gesù ha iniziato i suoi miracoli, continuerà e seguirà fino alla fine dei secoli. Quando inizia i miracoli Gesù? Ricordiamo 2 miracoli. Il primo ha iniziato e realizzato, sto leggendo, quindi è tutto quanto per iscritto, e questo viene preso dal trattato. Il suo capolavoro, un Dio fatto uomo, tutti i giorni fino alla fine del mondo, dà vita ai predestinati e ai membri del corpo di questo capo adorabile. Ok, questa è la prima. Allora, dicevo, quali sono i 2 miracoli di Gesù? Ricordiamo tutti il miracolo delle nozze di Cana. E attenzione, perché il miracolo il primo miracolo è stato fatto per obbedienza a Maria. Perché lo menzioniamo? Proprio per comprendere quello che abbiamo detto, cioè che ha iniziato per mezzo di lei, in obbedienza a lei, e finirà per obbedienza a lei. Cioè, ci dice Montfort, lui si sottomette a Maria come un figlio appunto ubbidiente, ma non per questo poi lo vediamo alla fine, dovrebbe esserci scritto, non so se l'ho messo subito qui o più avanti. L'obbedienza di Gesù, vediamo se lo trovo subito, ve lo leggo subito, se no vediamo dopo. L'obbedienza di Gesù non è svalutante per Gesù, perché è un'obbedienza, perché lui e la madre e il figlio sono uniti, come dice il Catechismo della Chiesa Cattolica, indissolubilmente, quindi madre e figlio, dalla medesima volontà. La volontà divina, che chiaramente è di Dio, quindi Dio Padre, Dio Figlio e Dio Spirito Santo, è una volontà alla quale la Madonna ha aderito completamente. E quindi ecco che, avendo come la volontà divina, che cos'è? Il motore della Santissima Trinità, un motore che è amore, amore che crea, amore che ci conserva in vita, perché noi siamo creati, ma non è che il miracolo è finito quando ci ha creato. La vita sussiste in noi. Quindi quel miracolo di creazione è conservante, possiamo dire che è un miracolo creante continuato, ok? Fino a quando non ritirerà quel soffio di vita, ok? E saremo a lui. Allora ecco che dicevo, questo Gesù è obbediente alla madre,
E dice Montfort, colui che è stato obbediente sulla terra è sempre obbediente in cielo, ma solo perché, non lo trovo questo pezzo, quando Dio vuole lo troverò dopo e ve lo faccio vedere. Vediamo un attimo. Ok. Eccolo qua. Il volere di Dio, dice Montfort, è quello che tutto sia concesso per le mani, al punto 27, ho messo anche il punto, non me lo ricordavo, che tutto sia concesso per le mani virginali di lei. E questo ce lo dice il Catechismo e ce lo dice anche Montfort. Poiché la grazia perfeziona la natura e la gloria perfeziona la grazia, è certo che in cielo nostro Signore continua a essere figlio di Maria come lo era sulla terra. È chiaro? Di conseguenza ha mantenuto la sottomissione e l'obbedienza del più perfetto fra tutti i figli nei confronti della migliore di tutte le madri. Ecco, questo pezzettino qui al numero 27 appunto del trattato è quello che dicevo poco fa. Il fatto che Gesù sia in obbedienza a Maria non svaluta Gesù. E infatti continua, bisogna fare attenzione a non vedere in questa dipendenza una forma di abbassamento o di imperfezione di Gesù Cristo. Essendo infatti Maria infinitamente al di sotto del figlio suo che è Dio, non gli dà ordini. Noi dobbiamo capire questo, la connessione, l'unione, non gli dà ordini come una madre della terra, no? Ma gli dà praticamente quel suo stesso fiato di amore che è quel volere come vuole il Padre. È Maria che è tutta uniformata a Dio e che quindi ogni suo desiderio è già insito in lei come desiderio di Dio. È importante capire questo per capire perché possiamo affidarci a Maria e perché lei arriva a Gesù in modo diretto e ci porta di conseguenza, perché lei è connessa con Dio dallo stesso motore, la volontà d'amore, la volontà di Dio. Allora ritorniamo un attimo su e andiamo a vedere quello che stavamo dicendo. Abbiamo fatto il passaggio dal catechismo, vediamo intervallato il trattato, ma vediamo adesso questo libricino che è la Vergine Maria. Quindi ha l'imprimatur, ne ha più di imprimatur, ehm, più riconoscimenti ed è stato dettato dalla mamma, alla serva di Dio Luisa Picarreta. Questo libricino, il primo è stato proprio Sant'Annibale a dare l'ordine che fosse pubblicato, porta all'inizio, è una serie di lezioni di Maria Santissima per ogni giorno di maggio, porta all'inizio un appello materno. Io non lo leggo tutto perché invito assolutamente a comprare questo libricino di 5 euro perché è veramente un'istruzione al cammino verso Gesù per mezzo di Maria. Però fermiamoci a cogliere qualche cosa perché è dolcissimo e perché è edificante. Intanto, come la mamma si accosta ogni giorno, la mamma si rivolge all'anima, quindi a chi lo legge, con un fare materno. Lei è regina, è la madre di Dio, abbiamo detto, è la regina degli angeli, è la regina dei santi. Lei è quindi per diritto anche madre nostra, perché abbiamo detto che lui è il capo, Gesù, e noi siamo il corpo. Quindi di diritto, se lui è il capo, di diritto noi siamo i figli. Abbiamo detto che noi siamo rimasti concepiti in lei nel momento in cui lei ha detto di sì al Padre, alla sua nascita, per cui ha vissuto l'Immacolata Concezione, privata per un dono dello Spirito Santo, lo spiega proprio in questo libricino benissimo, privata del peccato originale, quindi il dogma dell'Immacolata Concezione, ma ancora è divenuta madre quando appunto ha concepito proprio nel suo corpicino, nel suo immacolato ventre, nel suo immacolato cuore ha concepito Gesù. E allora se lei è di diritto madre, vedendo tanta ricchezza, tanta immensità della sua figura, della sua maternità, la madre di Dio, essendo lei regina, noi
la immaginiamo sulla nuvoletta e ci sentiamo abbastanza distanti. Ma Gesù ce l'ha donata perché lei è creatura di natura, divinizzata per grazia, ed è più, dice Montfort, più meglio assai, come dicono i bambini, cioè è più dignitoso avvicinarsi a Dio per mezzo di lei che non andare direttamente a Dio da noi stessi. Perché? Perché è una scala di valori, diciamo così, e lei è l'intermediaria, uno dei suoi titoli, di tutte le grazie. Lei si pone tra le creature, la creatura e il Padre e ne purifica, ne guarisce, ne spolvera tutta la figura. Quindi ogni preghiera, che siamo imperfetti, quindi come gli arriva a Dio? Dio che è amore purissimo, infinito, intoccabile, immaginabile. Ci rivolgiamo noi, lui nel suo amore, nella sua misericordia ci accoglie tutti, questo è chiaro. Ma è più dignitoso che si passi per mezzo di Maria, creatura divinizzata dalla grazia, che tutto prende e tutto purifica e quindi rende più sicuro e gradito a Dio. Anche perché le nostre preghiere non è detto che siano buone, perché a volte preghiamo per cose che non sono nel volere di Dio. Chiedete e vi sarà dato. Però, tra parentesi, nel cuore dovremmo sapere che dovremmo chiedere le cose buone, non le cose cattive. E noi non abbiamo questo metro di giudizio. Noi non abbiamo il bilancino per dire questo è buono, questo lo posso chiedere. No, non viaggiamo su questa linea. Per quello che ho detto inizialmente. Per questo, per la nostra impurità, per la nostra indole, per la nostra concupiscenza, noi non arriviamo mai a essere con costanza, magari lo siamo un attimo, ma non abbiamo la costante pura, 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 puro, puro, puro. Per questo la mamma è colei, è quella purificazione costante che si interpone tra i figli e Dio e rende più gradito, più sicuro il nostro percorso di crescita, di purificazione, di santificazione e di direzione a Dio di tutto quello che facciamo, preghiere, opere, atti e anche in volontà. Perché lei ci presenta, perché lei è madre di Dio, di Gesù e madre nostra. È questo che dobbiamo capire. Lei ha verso di noi, come ha avuto verso Gesù, veramente l'ufficio materno. Lei realmente ha concepito Gesù nella carne, ha concepito, c'è un microfono aperto, chiedo scusa se è possibile di spegnerlo. Ha concepito tutta la sua volontà, non solo il corpo di Gesù, l'anima di Gesù. Lei ha concepito la volontà, il progetto di Dio, aderendo alla sua volontà. Quindi lei si faceva parte col figlio di tutta, infatti lei è la cooperatrice della redenzione. E abbiamo visto come il Catechismo e la Chiesa Cattolica sottolinea questa importanza, che lei ha accompagnato Gesù in modo, eh, in modo tranquillo, sicuro, ma anche indissolubile col figlio. Allora, mentre lei è colei tutta santa, tutta pura, tutta divina, resta però quella maternità semplice, pura, amorevole, che darebbe tutto per i figli e per ognuno di noi. Mentre moriva Gesù sulla croce, si rivolge a Maria e dice: amali come hai amato me. E lei guarda questi figli perché aveva lo sguardo divino, quindi lei non vede solo i carnefici della crocifissione, ma lei vede nell'occhio divino, lei vede il tempo, nel tempo tutti i figli, passati, presenti e futuri. E nel vederli, lei vedeva la nostra indignità, però con lo sguardo divino c'era lo sguardo d'amore e con il figlio lei ci amava con lo stesso suo amore perché la volontà era la stessa. Comprendiamo quindi sempre di più in quali mani ci mettiamo, in quale diritto lei opera con quale diritto opera verso di noi e con quale sicurezza possiamo andare. Quando ci sentiamo, perché si dice in pedagogia non si mente a se stessi, no? Noi possiamo dire tutte le bugie che vogliamo, però a noi stessi non si mente. E allora
mentre sappiamo che non siamo degni di nulla, questo ci crea una difficoltà a vivere la felicità di quell'amore che è gratuito e che vuole abbracciarci continuamente. Abbiamo difficoltà ad amare, abbiamo difficoltà a difendere il bene. Ci vergogniamo se io lo vedo anche nei bambini che hanno 3, 4 anni e già hanno questa, come possiamo dire, questa difficoltà, questo disagio di avere difficoltà appunto, ecco, di essere empatici, la difficoltà di abbracciarsi, di volersi bene, perché hanno già sviluppato dentro di sé tutti quei confini limitanti, la vergogna, la paura, tutte quelle robe che non sono di Dio, ok? Allora ritorniamo a noi. La mamma ci aspetta e più noi entriamo in questa connessione intima, più ci sentiamo come bambini felici della mamma e quindi felici di andare verso Dio. E questo ci porta già spontaneamente a dire: lo voglio conoscere, voglio leggere adesso la Sacra Scrittura, voglio mettermi a meditare la passione, non ho più paura, non mi sento più indegna perché so che lei, quanto più mi compenetro con lei, più mi compenetro nell'intima connessione confidenziale, rapporto confidenziale filiale col Padre, con Gesù, con lo Spirito Santo e col Padre. E la mamma si rivolge, leggendo questo libro, assaporiamo questa maternità. Figlia mia, sento l'irresistibile bisogno di scendere dal cielo per farti le mie visite materne. Se tu mi assicurerai il tuo amore filiale, la tua fedeltà, io rimarrò sempre con te nell'anima tua. Cioè già qui, lei dice, mi devi assicurare tu perché io ci sono. Filiale, amore filiale, non dice stammi vicino, ossequiami da regina qual sono. No, no, lei non sta sul trono, lei scende. Amore filiale, vuole che l'amiamo, che la chiamiamo mamma. La tua fedeltà, io rimarrò sempre con te, nell'anima tua, no accanto, no davanti, no che ti do gli spintoni come fanno spesso le mamme, no? Che vedo che accompagnano i figli. No, no, nell'anima tua, per esserti maestra, modello, esempio e madre tenerissima. Ma come si fa? Attenzione, salto di qualche, chiaramente, no? Perché l'ho detto, poi ognuno se lo deve leggere intimamente, se lo deve gustare. Busso alla porta del tuo cuore perché tu mi apra. Quindi è proprio il fare pedagogico di Dio, no? Che non si impone, ma che chiama, che cerca, che supplica, che implora, che si dona, che si rimette lì e chiama ancora, malgrado noi. Con le mie stesse mani ti rego in dono questo libro, te lo offro con premura materna, perché tu a tua volta leggendolo impari a vivere di cielo e non più di terra. C'è una creaturina che ci è venuta a trovare, un geco, cos'è? Fiat. E andiamo a vedere, ok, attenzione che cosa ci dice, che questo libro è d'oro. Esso formerà la tua fortuna spirituale e la tua felicità anche terrena. In esso troverai la sorgente di tutti i beni. Ora io mi fermerò qui, chiaramente, dopo questo elenco. Se sei debole, acquisterai la forza. Se sei tentata, acquisterai la vittoria. Se sei caduta nella colpa, incontrerai la mano pietosa e potente che ti rialzerà. Se ti senti afflitta, troverai il conforto. Se fredda, il mezzo sicuro per riscaldarti. Se affamata, gusterai il cibo prelibato della divina volontà. Con esso non ti mancherà nulla. Non sarai più sola, poiché la tua mamma ti farà dolce compagnia e con ogni sua cura materna prenderà l'impegno di farti felice.
Ecco, io mi fermo qui, perché questo è solo l'appello, cioè l'invito alla lettura. Ed è un invito che lei proprio denota a tutti noi, chiama, vuole dare a tutti noi. Ecco, leggiamo anche questo. Sappi che io percorrerò tutto il mondo, andrò da ciascun individuo. C'è il microfono, scusate, Antonietta, c'è il microfono acceso? Grazie. Sappi che io percorrerò tutto il mondo, andrò da ciascun individuo in tutte le famiglie, nelle comunità religiose, in ogni nazione, presso tutti i popoli, e si occorrerà, girerò per secoli interi, sino a quando non avrò formato come regina il mio popolo e come madre i figli miei, i quali conoscano e facciano regnare ovunque la divina volontà. Eccoti spiegato lo scopo di questo libro. Quindi, che cosa ci dice la mamma? Che lei ci vuole portare a Gesù e che non si fermerà. Ed è questo proprio il fare di Dio. Ogni giorno c'è una piccola preghiera, la piccola lezioncina e poi finisce con la giaculatoria e il fioretto. Attenzione a questi due punti, perché sono proprio quella pedagogia sempre di Dio Padre, di Dio Figlio e Dio Spirito Santo, e quindi completata con il fare di Maria. Perché c'è un fioretto e poi la giaculatoria? Perché nel fioretto, il fioretto è un offertorio, no? Tutti quanti noi, io mi ricordo anche la mia nonna diceva facevano i fioretti, ora non esiste più nella bocca dei bambini, però il fioretto è un offertorio e c'è una preghiera dove l'anima chiede, cioè dona qualcosa. Vengo sulle tue ginocchia materne e ti dono la mia volontà, per esempio. Ti dono la mia attenzione, ti prometto di esserti fedele. Quindi il fioretto, lei non vuole cose pratiche, ma vuole una praticità dell'anima. Vuole che noi ci affidiamo a lei. Quindi comprendiamo che è un rapporto proprio di amore e di ricerca del figlio, della figlia, di ognuno di noi. La giaculatoria è invece la richiesta. Mamma celeste, dammi la divina volontà. Oppure, mamma celeste, tienimi fedele presso Dio. Quindi è una preghiera, una richiesta, ma il fioretto è il sacrificio. E questa pedagogia che ci dice che per ricevere bisogna donarsi. Che Dio ci ha fatti una meraviglia e che ci vuole dare le sue meraviglie, ma che noi abbiamo il dono del libero arbitrio e questo comporta il fattore perché dobbiamo conoscere, perché dobbiamo sforzarci di dare, perché dobbiamo andare alla messa, perché dobbiamo stare nei sacramenti, perché non possiamo vivere la vita, ma sì, ma basta, ma dai, ma quante cose, perché noi siamo fatti di tante potenzialità che se non noi siamo fatti con le potenzialità, il germe divino, le potenzialità divine per conoscere Dio, ci dice il Catechismo della Chiesa Cattolica. L'uomo è capace di Dio, articolo 1. Le vie della conoscenza portano che cosa? Cosa dice il profeta Osea? Perisce il mio popolo per mancanza di conoscenza. Chi non conosce l'amore di Dio non lo ama. Chi non conosce Dio non lo ama, non ne sente il desiderio. Quindi assolutamente noi abbiamo bisogno di rientrare in quella conoscenza, di portare fuori quindi tutto un seme, una pianticella che dentro di noi, ex ducere, tirar fuori il meglio, quindi la capacità di amare, di conoscere, di donarsi, di creare amore, eccetera, di felicitare Dio, per contraccambiare Dio. E attraverso, per questo percorso, attraverso Maria, tutto è ancora più semplice. Noi abbiamo un Dio che Gesù dice: io sono l'essere più semplice, lo dice nel libro di cielo, lo dice in tanti punti, lo conosciamo attraverso la Sacra Scrittura anche, ma la sua semplicità noi non la afferriamo perché siamo diventati complessi. Quindi dobbiamo ridurci praticamente, per meglio dire abbandonarci, svuotarci di noi per giungere a quella semplicità
di amore. Ecco perché è necessario conoscere. Ok, andiamo a vedere adesso, quindi abbiamo capito, riprendiamo il Catechismo della Chiesa Cattolica e dice 2675, 2675, e a partire da questa singolare cooperazione di Maria all'azione dello Spirito Santo che le Chiese hanno sviluppato la preghiera alla Santa Madre di Dio incentrandola sulla persona di Cristo manifestata nei suoi misteri. Ancora, 1014, dopo lo vediamo, la Chiesa ci incoraggia a prepararci, allora, l'abbiamo detto l'altra volta, lo ripetiamo, all'ora della nostra morte e a chiedere alla Madre di Dio di intercedere per noi nell'ora della nostra morte. Quindi, la Chiesa, poiché c'è stata la singolare cooperazione di Maria all'azione dello Spirito Santo, ci invita ad andare verso Maria per giungere a cogliere, a prendere la grazia dello Spirito Santo. Infatti, Montfort dice che lo Spirito Santo, quanto più trova Maria in una creatura, scusate, sì, no, non ho detto bene, quanto più trova Maria in una creatura, tanto più vi lascia doni della sua immensità d'amore. Questa cosa qui va capita bene perché ci sono molti fratelli, io vengo da un piccolo gruppo del rinnovamento dello spirito che ho seguito per qualche anno e appunto c'era lo studio, la preghiera per chiamare lo Spirito Santo. Ora però quando ho letto e ho conosciuto il trattato, ho ascoltato questa cosa, no? Quanto più lo Spirito Santo trova Maria sua sposa in un'anima, tanto più lo Spirito Santo opera, si fonda e opera. Perché se non c'è Maria in un'anima, lo Spirito Santo è la sposa, quindi non può lasciare, anche perché Maria è colei che aiuta a cogliere, aiuta a mettere le radici e quindi ad accogliere lo Spirito Santo e a far sì che non sia una passeggiata, ma sia una vita, non sia un fare superficiale, ma sia una fecondità. Quindi è lei che deve stare nell'anima affinché lo Spirito Santo possa veramente mettere radici e operare grazie su grazie. Maria è solo una creatura, Monfort lo afferma più volte senza esitazione. La creatura diventa santa per la partecipazione alla santità di Dio. Questo deve essere chiaro. Diventa divina per la partecipazione alla natura divina. La più alta perfezione di Maria è la sua intima unione a Gesù Cristo. Stiamo affermando dei piccoli paragrafetti, no? Questo è il 59, il 60 del trattato, ma sempre per avvalorare quei concetti che già abbiamo ascoltato. Quindi non è che c'è da, diciamo così, prendere una laurea, ma c'è da comprendere quei concetti e siccome noi siamo umanamente, passatemi la parola, corrotti, ti viene subito un altro, diciamo così, ostacolo. Abbiamo detto che il primo ostacolo ce l'abbiamo dentro, no? Perché siccome abbiamo la concupiscenza, il peccato e siamo stati costruiti così, ci siamo costruiti negli anni, non abbiamo fiducia di noi, non abbiamo fiducia di Dio perché non lo conosciamo, non abbiamo fiducia della mamma, non abbiamo fiducia del prossimo perché rivediamo psicologicamente il nostro riflesso, quindi non mi fido di me, ma manco di te. Quindi siamo in ostacolo. Siamo in disordine, si può dire, no? Mi fido, ma poi non mi fido perché l'anima mi dice la verità, non si mente a noi stessi. Mi vorrei fidare di te, ma poi non mi fido perché tu sei come me, sei creatura come me, quindi perché mi devo fidare? Non mi fido di Dio, però ho bisogno di te, siamo in disordine, lo sentiamo il disordine, riflettiamo dentro di noi. Quando ci fidiamo anche di noi stessi, siamo nella massima superbia, perché noi siamo niente senza Dio. Quindi siamo in disordine. Dico tutto questo per dire siamo in disordine. Allora, come lo troviamo l'ordine? Fidandoci di una madre perfetta, di un padre perfettissimo e tutto divino.
E quello che sto dicendo è molto semplice, perché è tutto fatto. Dio Padre ha preparato tutto, Dio Figlio ha compiuto tutto, Dio Spirito Santo, amore, ci vuole riempire di sé e la mamma è la porta. Quindi noi dobbiamo comprendere, conoscere l'amore per lasciarci andare e lasciarci trasformare, perché è lo spirito che trasforma. Ma la mamma ci presenta. Ha detto: ti farò da maestra, da guida, da madre, tenerissima e da modello. Quindi più mi conosci, più vedi come ho fatto. Più ti affidi, più ti suggerisco il tutto e più sarò madre, per cui davanti a Dio, anche mentre prendiamo la comunione, lei è tra noi e Dio, è tra noi e quel pane sacramentato che intercede e ci fa veramente trasformare. Ecco la via mariana. Essendo infatti Maria infinitamente al di sotto del figlio, perché Monfort ha detto è solo una creatura, certo, però al di sotto del figlio suo che è Dio, non gli dà ordini, quindi ritorniamo a quello che si diceva prima, come una madre di qua giù farebbe con il proprio figlio che è a lei sottomesso. Gesù per natura, perché quindi che la sua ubbidienza è una ubbidienza univoca, reciproca, perché mossi dalla stessa grazia di amore. Vogliono la stessa cosa, detta in poche parole. Gesù Dio per natura, Maria la piena di grazia, divinizzata per grazia. Al numero 35 San Luigi dice: quando Maria ha posto le sue radici in un'anima, vi produce meraviglie di grazia che lei sola può produrre, perché lei sola è la Vergine feconda, che non ha mai avuto né mai avrà chi le somigli in purezza e fecondità. Con lo Spirito Santo Maria ha prodotto la più grande opera che sia mai esistita e che mai potrà esistere, che hanno fatto la mamma e lo Spirito Santo, cioè un Dio uomo. Di conseguenza, questo è il trattato, sarà lei a produrre le più grandi cose che avverranno negli ultimi tempi. A lei è riservata la formazione. Guardate che questa cosa io l'ho letta la settimana scorsa, ma l'ho letta nel catechismo, se ci fate caso. Adesso la sto leggendo nel trattato. E questa stessa cosa, questa stessa verità, la dice anche nel libro La Vergine Maria. Poi se c'è tempo lo vediamo. A lei è riservata la formazione, l'educazione. Abbiamo detto che educazione vuol dire ex ducere, cioè tirar fuori. Educazione non vuol dire che lei ci fa belli compiti che mangiamo seduti composti. Vuol dire che tiriamo fuori giorno per giorno tutto ciò che di dentro l'anima nostra è scolpito dallo Spirito Santo e che noi non sappiamo di avere ancora, perché l'abbiamo corrotto col peccato e con la quotidiana nostra diseducazione nel mondo. A lei è riservata la formazione e l'educazione dei grandi santi che vivranno verso la fine del mondo. Infatti non c'è che questa Vergine, non c'è anima, che questa Vergine singolare e miracolosa, non c'è cosa, ok, non c'è cosa, ok. Non c'è cosa che questa Vergine singolare e miracolosa che possa operare in unione con lo Spirito Santo, le cose singolari e straordinarie. Quindi lei ha vissuto insieme allo Spirito Santo l'opera più grande, hanno operato l'opera più grande con lo Spirito Santo, che è il Figlio Dio, Figlio uomo, vero Dio, vero uomo, così lei con lo Spirito Santo può operare in noi la trasformazione per la nostra santificazione. E l'occasione è quella di santificarci in vita, perché è vero che Gesù ha fatto la redenzione, ma la redenzione è la salvezza, ma noi quanti muoiono e vanno direttamente in paradiso? Invece noi vogliamo diventare quello che vuole Dio, cioè santi, cioè amanti, cioè figli. E questa non è un'operazione impossibile, basta volerlo e conoscere i mezzi, per cui Maria, che è uno dei mezzi, poi ci sono i santi e c'è la grazia chiaramente sempre in attivo. Ancora 2 minuti, poi mi fermo.
Maria ha risposto con l'obbedienza della fede. Siamo nel catechismo della Chiesa Cattolica. Certa che nulla è impossibile a Dio. Noi ce l'abbiamo dentro questa certezza che Dio come ci ha fatti senza di noi, dice il Santo, no? Colui che ci ha creati senza la nostra partecipazione, la nostra consapevolezza, non può santificarci, diremmo adesso, senza il nostro fiat, cioè senza la nostra consapevolezza, partecipazione. È per questo che diventa importante avvicinarci. Io sono la serva del Signore, avvenga di me quello che hai detto. E quindi Maria mette la sua partecipazione, mette il suo fiat. Qualche anno fa abbiamo fatto la consacrazione qui ad Arezzo e il vescovo è andato vicino al nostro fratello e appunto ha gridato questo, no? Ha detto Maria ha dato il suo fiat. Questo fratello si è un po' spaventato. Ha detto e noi lo diamo questo fiat continuamente. Ecco, è proprio questo. Noi dobbiamo dare adesso con molta semplicità un fiat, cioè sì, lo voglio, iniziale, e qui c'è la carica, la cordicella, no? Veramente da continuato, perché tutti i giorni siamo in un mondo che non va verso Dio. Anzi, oggi poi è un mondo che va contro, no? Siamo un po' controcorrente tutti i cristiani, no? E quindi allora noi abbiamo bisogno di più volte vivere i sacramenti con più intimità. Abbiamo bisogno della buona lettura, la Sacra Scrittura, la meditazione del Vangelo e il libro di cielo, il libro della Vergine Maria, perché sono quei connessi semplici che ci riconnettono a quell'ascolto. E poi è lo Spirito Santo, perché questo fiat, questo volere, questo curare, è come dire, vogliamo stare sani, allora nutriamoci del buon cibo, non del cibo spazzatura. E andiamo a terminare. Gesù, dice Montfort, non è ancora abbastanza conosciuto perché non è conosciuta bene Maria. Se dunque, come è certo, la conoscenza e il regno di Dio si attueranno nel mondo, lo preghiamo tutti i giorni, venga il tuo regno, sia fatta la tua volontà come in cielo così in terra. Non è che deve essere, il Pater Noster non deve essere una preghiera recitata così, deve essere vissuta, cioè venga il tuo regno, si realizzi il tuo progetto. E guardate, solamente un cuore inquinato dal mondo non ci crede più, perché chi sta veramente nella connessione, questa preghiera chiama le grazie e non per salvarsi in extremis, ma per rendere Dio felice dell'amore adesso qui sulla terra da parte dei figli, perché non ha vinto il demonio, ha vinto Dio. E questo regno, dice Gesù, è certo che io lo stabilirò. L'ora, il giorno, non lo sappiamo, ma è certo che lo stabilirò. E poiché ognuno di noi è un terreno, ognuno di noi lo deve far nascere dentro e crescere dentro, perché in paradiso non si cresce. Noi cresciamo qui. E se leggiamo bene la Sacra Scrittura, lo sappiamo questo. Maria, il progetto di Dio attraverso di lei ha portato la salvezza e non cambierà il suo modo di dire, dice Montfort. Infatti Dio è immutabile, noi cambiamo 1000 gusti all'anno, no? C'è la moda, adesso si parla così, si mangia questo, ci si veste così, va di moda questo studio, questo lavoro, cambiano tutte no? La società si eleva, guardiamo ora come stiamo parlando, abbiamo in un metro quadro abbiamo un cellulare, un computer e una LIM, ma 20 anni fa era difficile pensare a questo connesso, no? Maria è il progetto di Dio. Attraverso di lei ha portato la salvezza, Dio invece non cambia, può trovare via nella società più moderna o più antica, il progetto di Dio allora come oggi è sempre lo stesso. Lui vuole i figli, li vuole santi, a immagine e somiglianza creati, deve riportare i figli alla somiglianza completa, cioè ci deve essere una crescita. Ha voluto cominciare e siccome è immutabile, il suo progetto era ieri come oggi,
E la preghiera che ci ha lasciato Gesù è per realizzare il suo progetto. Ognuno di noi deve operare questa realizzazione dentro di sé. E se l'opera, dice Monforte, è cominciata per mezzo di Maria, deve essere per ognuno di noi attraverso Maria. Ha voluto, quindi andiamo a ripetere queste due frasi e poi chiudiamo. Gesù non è ancora abbastanza conosciuto perché non è conosciuta bene Maria. E questa è una. La seconda frase, Maria, per attuare i suoi voleri e manifestare la sua gloria, a Dio basta volere. Noi che abbiamo perso questo connesso divino, per cui vogliamo, realizziamo, dobbiamo rieducarci. E allora, dice Monfort, Maria è il progetto di Dio. Attraverso di lei ha portato la salvezza, non cambierà il suo modo di agire. Ha voluto cominciare a compiere le sue opere più grandi fin dal momento in cui l'ha plasmata. Egli è Dio e non muta sentimenti e modo di agire. Dio Padre plasmò Maria. Dio Gesù Cristo si incarnò in Maria. Cioè, pensiamo al legame e quindi cominciamo a legarci anche noi a Maria. Si fece uomo per la nostra salvezza in Maria e per mezzo di Maria. Dio Spirito Santo formò in lei, con il suo consenso, dice Monfort, l'uomo Dio. Dio dà il potere quindi a Maria e la fecondità propria per darle il potere di generare suo figlio in tutti i membri del suo corpo mistico. Vi ricordate che c'era scritto nel Catechismo la volta scorsa che abbiamo letto? Che Maria ha creato il figlio, ha partorito il figlio ed è lei che deve formare in ogni uomo, in ogni persona, il figlio. E Monfort dice lo stesso. La fecondità proprio per darle il potere di generare suo figlio e tutti i membri del suo corpo mistico. Gesù Cristo diede maggiore gloria a suo Padre Dio con la sottomissione a Maria. Così Gesù inizia i suoi miracoli per mezzo di Maria. Ecco, abbiamo detto delle nozze di Cana, era un miracolo nell'ordine della natura, ma ci fu un altro miracolo, il primo in ordine della grazia, che è la santificazione di San Giovanni. Lui era ancora in grembo a Maria e compie il primo miracolo per mezzo di lei, che visita Santa Elisabetta e santifica San Giovanni. Per mezzo di Maria è iniziato, poi il miracolo dei miracoli qual è? E qui concludiamo veramente, ha portato l'uomo Dio nel mondo. Il suo fiat è stato l'apertura al miracolo continuato, sebbene di lei, dice Monfort, non si è visto nulla apparentemente, era colei che invece conteneva in sé il miracolo, la vita divina, continuamente e per tutti. Allora noi vogliamo concludere questo piccolo secondo incontro facendola maturare sempre di più dentro di noi questa conoscenza e questo amore filiale, come ci ha chiesto lei, e ribadisco di avere in casa il trattato e spero il catechismo, per ognuno di noi lo spero, e il libricino della Vergine Maria. Per chi non ha avuto occasione si trova anche online, lo potete ordinare, arriva in 2 giorni e comunque c'è anche l'audio proprio per accompagnarci. Facciamo la benedizione a Don Cristo. Gloria al Padre, al Figlio e allo Spirito Santo. Il Signore sia con voi. Per intercessione della Madonna del Conforto vi benedica, vi protegga Dio Onnipotente, Padre, Figlio e Spirito Santo. Glorificate il Signore con la vostra vita, andate in pace. Carissimi, chiudo. Tanta serata, Fiat. Santa serata, grazie. Grazie, buona serata, grazie. Santa serata. Grazie a tutti. Santa serata. Grazie, santa notte, Fiat.